3, 2, 1, vai! Tieni destra per destra veloce, in molta tensione sinistra 3 più più, 3 più più In destra 4 meno meno, lunga lunga, 4 meno meno, lunga lunga, dossata 50 Dosso, tieni centro, occhio qui eh, dosso, tieni centro con sinistra 4 più più Per destra, in accenno destro 70, sinistra 3 più più, 3 più più, 50 Bravo, destra 3 più più, 30, 3 più più, 30 Dai che sale, sinistra veloce, lunga lunga, anticipa, fino al dosso con destra 5 più più Con sinistra 5 più più, sconnessa, 30, sconnessa 30, destra 3 meno meno, 3 meno meno, 50 Vai, sinistra 4 meno meno, anticipa allo spigolo della casa, 50 Accenno sinistro, 50, dosso, tieni sinistra, 30 Molta tensione sinistra, 3 più più, 3 più più Per, vai qui eh, destra 3 più più, taglia anticipa Per, sinistra veloce, anticipa Per destra 5 più più, anticipa In accenno sinistro, per destra veloce, lunga, anticipa alla casa Per compressione, per dosso, tieni centro E, calma di, dosso, tieni centro E, a fine muro, stacca in, destra 5 meno meno, molta attenzione Sinistra 2 scende 70 Fai così Destra 5 più più In, sinistra 4 meno meno, sporca 50, destra 3 meno, destra 3 più più, sporca, sporca Ricorda eh, 30 Destra 5 meno meno, taglia per, sinistra 4 meno meno, apre veloce 4 meno meno, apre veloce 30 Destra 3 più più, 3 più più Per, sinistra 4 più più, lunga In, molta attenzione, sinistra 2 Sinistra 2 Bravo, senza esagerare 50, destra veloce, per ritarda destra 4 meno meno Attenzione a spigolo 50 Destra veloce, anticipa 70, accenno destro 70, accenno destro, 100 Ricorda qui è, alla pianta sinistra 5 più più In, destra veloce, per, sinistra veloce Vai, destra veloce, sinistra veloce In molta attenzione, sacrifica sinistra 3 più più Sacrifica sinistra 3 più più In, sinistra veloce, 70 70 Destra 5 più più, anticipa 30 Dosso, tieni centro Con, accenno sinistro Per, sinistra 5 meno meno 5 meno meno, 50 Sinistra 4 più più In, destra veloce, lunga lunga Destra veloce, lunga lunga Per, destra 4 più più Anticipa e taglia, 30 4 più più, anticipa e taglia, 30 Sinistra 5 più più Sinistra 5 più più Per, alla siepe Destra veloce E all'ingresso diventa 5 più più Taglia, 70 Ai pali Sinistra 4 più più Dossata anticipa Ricorda qui, occhio eh Dossata anticipa per, sinistra veloce 70 Alle canne Destra 4 più più In, destra 3 più più 4 più più In, destra 3 più più Con, sinistra 3 meno meno Vai, se è 3 meno meno Con, destra 5 più più Taglia, taglia 30 Dosso, tieni centro 30 Accenno sinistro 30 Destra veloce 50 Al muro Destra veloce In, dosso con, destra 5 più più Con, subito Sinistra veloce Anticipa 30 Dosso con, sinistra veloce Molta attenzione Sinistra 4 meno meno In, dosso, tieni centro In uscita Calmad 50 50 Destra veloce Per, destra 5 più più 30 All'incrocio sacrifica Diventa 3 più più Taglia 50 Destra veloce Lunga Occhio qui che è sconnesso Sto verso è 50 Destra 5 più più Anticipa 30 Accenno destro 50 Sinistra 5 meno meno Per, destra 5 più più 5 meno meno Per, destra 5 più più 30 Sinistra 4 meno meno 4 meno meno Per Sinistra 3 più più Sinistra 3 più più Con, destra 5 più più Chiude Chiude in, sinistra 3 più più Sinistra 3 più più Bravo così 50 Al verde Destra 5 più più Per, sinistra veloce Lunga lunga 70 Alla casa destra veloce 70 Destra 5 più più Dossata 5 più più Dossata 100 Molta attenzione Destra 4 più più In, sinistra 2 Sporca scende Ricorda sto pezzo Per, sinistra veloce 30 Destra 5 meno meno In, sinistra 5 più più Anticipa e taglia Occhio sempre allo sporco Per, destra 5 più più 50 Destra 5 più più In, sinistra 5 meno meno Tieni compressa 50 Destra veloce Anticipa 150 Dossati Dieni centro E destra 5 meno meno 30 30 Sinistra 3 più più Lunga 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 3 più più Indosso Tieni poca sinistra Mamma che sporca In, destra 5 più più Compressa Per, sinistra 5 meno meno Lunga sfiora muro Non esagerare Non esagerare Con, destra veloce 30 Sfiora sinistra Con, accenno destro 50 Molta attenzione Rallentamento Sinistro Occhio allo sporco Sull'appoggio E con, destra 2 Bravissimo Bravissimo 70 Sinistra 5 meno meno Anticipa Con, destra 5 più più In, molta attenzione Sinistra 3 meno meno Occhio qui 3 meno meno 30 Sinistra 5 più più 30 Destra 3 più più Gira lunga Ricorda qui che è sporca Gira lunga 70 Sinistra 3 più più 3 più più 30 Destra 4 più più Anticipa 50 4 più più Anticipa 50 Sinistra 5 più più 5 più più Lunga lunga Fino all'ingresso Per, molta attenzione Destra 4 meno meno Anticipa Aggancia 70 Sinistra 4 più più Apre veloce In 4 più più Apre veloce In Destra veloce Lunga fino al dosso E molta attenzione Rallentamento destro Con sinistra 2 Con sinistra 2 Vai 150 Destra veloce In Tieni filo Destra 5 più più Molta attenzione Sacrificas Chicane Entra sinistra Ricorda Chicane Entra sinistra 30 Vai un'altra 30 Sinistra 4 più più Apre Tieni filo Sinistra veloce Anticipa Per destra 5 meno meno 5 meno meno Per molta attenzione Destra 2 Sale 30 30 Sfiora Sinistra veloce In Destra veloce Anticipa 30 Sinistra veloce E 30 Mauro No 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 Porco dio Vai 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 No no Vai Vai Calma più con destra 5 più più lunga lunga non fa stronzate per sinistra 5 più più anticipa 70 al vede ingresso sinistra 5 meno meno dossata scende dossata scende per sinistra 4 più più occhio qua sinistra 4 più più in destra 5 più più 30 vai che quasi finita sinistra 5 meno meno in destra 4 più più per molta attenzione al muretto 4 più più al muretto sinistra 3 più più anticipa con destra veloce 30 sinistra veloce anticipa 30 sinistra veloce in dosso con accenno destro 30 molta attenzione destra 4 meno meno con destra 2 sporca occhio alla staccata vai che sporca 30 sinistra veloce per dosso tieni centro 50 su fine tieni centro su fine vai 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 9 0 6 annaggia alla madonna è buona così mi sembra riappata una dote chissà grazie a tutti grazie a tutti